Ciao ragazzi, eccoci qua con questa prima parte del tutorial su questo prodotto che è un amplificatore 4x50 con Bluetooth e DSB integrato. Ok? Allora, per poter programmarlo, settarlo in tutte le sue possibili varianti, è necessario innanzitutto un software, ma ancora di più sarà necessario acquistare anche questa schedina di interfaccia per poterlo collegare al PC e quindi programmarlo. Eventualmente non si ha disponibile un alimentatore, anche l'alimentatore. Comunque tra l'alimentatore e la schedina di interfaccia siamo intorno ai 100 euro, ok? Più spese di disposizioni, appena un pochino in più. Comunque sia, per poter procedere alla programmazione sarà necessario anche scaricare il software di interfaccia, ovvero questo Sigma Studio che vedete qua, ok? Si clicca sopra, eventualmente non sia già disponibile, ci indirizza sulla pagina del fornitore e si scarica l'ultima release che sarebbe la 4.7. Ok? Una volta scaricata ed avviata si presenterà in questo modo. Ok? Ci tengo a ricordare che il prodotto quando vi sarà consegnato non è funzionato perché è privo pardon, di settaggio del firmware che gli permette di funzionare, visto che le possibilità di funzionamento sono svariate e tante. Ok? Lo si interfaccia al PC. Se tutto procede per il verso giusto, dovreste avere poi la lucina verde sulla schedina di interfaccia, ma poi vedremo anche via software come si può controllare. Comunque sia, una volta scaricato il programma ed avviato, dicevo, si presenterà in questo modo. Vi ripeto, l'amplificatore non è funzionante, si dovrà caricare un primo firmware di base, ce ne sono diversi in giro per quanto riguarda questo IC, deve essere compatibile ovviamente. Di norma si trova uno generico che permette al prodotto di funzionare come un semplice amplificatore stereo 4 uscite, né più e né meno. Ok? Mentre il file che io ho preparato e quindi la configurazione che ho scelto velocemente anche per preparare questo tutorial è disponibile è indicata e funziona esclusivamente, purtroppo, per il sistema che ho scelto, vale a dire un due vie con HT263 e HV161N che erano disponibili, pronti all'uso, e quindi ho utilizzato questi. Quindi ripeto, questa configurazione, questo settaggio è adatto a questi tipi di altoparlanti e sistemati con i suoi relativi offset sul box e non diversamente. Non possono essere utilizzati per altri drive, detto in altre parole. Ok? Bene, allora il file che sarà disponibile e lo sarà per tutti gli iscritti a Maiciare. Una volta scaricato il file, si va su appunto la voce file, si seleziona il file che avete scaricato, si ci clicca sopra, il software lo caricherà. Quando vedrete che in questa maschera compariranno tutti i moduli, tutti gli elementi necessari, come in questo caso, ok? Vuol dire che il file è stato caricato, l'amplificatore non funzionerà ancora. Vediamo prima questo aspetto per coloro che sono interessati alla soluzione
diciamo chiusa, cioè questa e basta. Allora, una volta caricato, ricordo che sulla board sono presenti dei dip e debbono essere dei ponticelli, chiamateli come desiderate, debbono essere sistemati in questo modo, ok? Se no non vi permette di apportare le modifiche e caricare il nuovo firmware, ok? Benissimo. Allora, ritorniamo alla nostra configurazione. Caricato il file, ci sono queste due voci, ok? Link compile connect e link compile download. Ogni qualvolta si apporta una modifica strutturale, come in questo caso, si deve cliccare prima sul connect, ok? Poi download. E innanzitutto, andando sulla voce hardware, pardon, che mi ero dimenticato, se il collegamento al vostro PC è corretto, vedrete che la voce USB è verde, ok? Se questo è rosso vuol dire che qualcosa non va e quindi non funzionerà. Il software comunque si avvia, il file comunque si caricherà, però non sarà possibile scriverlo nell'EPROM che poi vedremo. Allora, dicevo, una volta caricato il file, ok, si clicca in sequenza prima connect, poi download, così in questo modo, ok? 1, 2. Sotto qua vi indica se l'operazione è riuscita. Guardate, completed, la potete ripetere anche ennesime volte, nessun problema. Download attiva, ok? Ora il file è caricato, sono stati registrati tutti gli elementi, connessioni e quant'altro. A questo punto si va sulla configurazione hardware, si va sull'IC, tasto destro e si clicca su Wireless Accomplish EPROM 2, qua, questa qua, cioè scrivi tutto quello che è stato fatto nell'EPROM in pratica, ok? Si clicca, non toccate nulla, fate ok e il programma scriverà nell'EPROM la configurazione scelta. Stop, se non ci sono errori, tutto a posto. Potete anche scollegare diciamo, la board, tutto l'Ambaradan all'interfaccia USB, quindi da questo momento in poi l'amplificatore, ok, funzionerà con due uscite stereo, in una sarà divisa in due, pardon, una sarà divisa in due per il woofer, per il tweeter, woofer, tweeter. Questa configurazione che io sono riuscito a realizzare dopo aver capito per benino un attimo come fare, veramente con poco tempo, anche perché il risultato non è eccellente, ma era giusto per pardon, ma era giusto per vedere un attimo come funzionava e che risultati si potevano ottenere in breve tempo, ok? La possiamo anche vedere subito la risposta. Andiamo sul web, ovviamente con le dovute regolazioni di web, un microfono, tutto quanto che abbiamo spiegato nei tutorial passati, quindi non lo ripetiamo. Si presuppone che sia tutto correttamente configurato. Start. E questa è la risposta che avrete, ok? Senza far nulla dalla vostra, diciamo, dal vostro amplificatore con DSP. Stop, chiuso, discorso, tutti felici e contenti, va bene così. Ma laddove si volesse apportare delle modifiche, e se ne possono fare quasi infinite, a secondo diciamo le esigenze, a secondo i casi,
che possono essere svariati. In questo specifico sono riusciti ad ottenere questi risultati utilizzando solo un crossover due vie, un equalizzatore automatico e un parametrico manuale. Ok? Tutti i moduli possibili ed immaginabili sono elencati sotto l'IC specifico che stiamo utilizzando, che è questo che vedete, ADAU 1701, quello che insomma usa questa board. Bene, dicevo, tutto quello che è possibile è in questo elenco. Come si fa ad inserire un modulo? Mettiamo il caso che vogliamo inserire un crossover due vie, ok? Si clicca sulla voce e si porta all'interno, ok? Per connettere si clicca sul, diciamo, percorso che fa la connessione, vedete che compaiono questi punti verdi, vuol dire che è possibile la connessione. Ci mettiamo qua, ad esempio, faccio vedere. Okay. A questo punto si clicca sul puntino estremo e si porta, tenendo pigiato il tasto del mouse sinistro ovviamente, in ingresso. Ok? Poi si va a collegare questo dove volete, dove diciamo è utile. Ok? Cancelliamo. E così con tutti i vari moduli possibili ed immaginabili, e ne sono veramente quasi infiniti. Ok? Potete aggiungere qualsiasi cosa, ma sappiate che ogni qualvolta voi aggiungete un modulo, questo andrà a sfruttare la memoria residente, ok? Che non è infinita ovviamente, quindi più moduli aggiungete, più memoria sarà sottratta, più calcoli dovranno essere fatti, e questo inciderà anche sulla qualità poi ultima ovviamente. Quindi mettete ciò che è necessario. Se è per uno studio, voglio dire, a scopo didattico, volete capire un attimo come funziona, cosa si può ottenere, è chiaro che in questo caso utilizzate tutto ciò che la vostra immaginazione vi detta, è fuori da ogni dubbio. Ma laddove doveste realizzare un circuito, diciamo, e fare un progetto, la filosofia è questa: il meno possibile, ok? Se no poi insomma si paga in qualche modo. Detto questo, come si procede? Eventualmente si vogliono apportare delle modifiche, ok? Si parte innanzitutto dal crossover, perché è un'operazione che va fatto manualmente, perché il software non conosce i driver che stiamo utilizzando, pardon, e quindi il taglio deve essere impostato da noi, come in questo caso, ok? Come si procede? Si può procedere in due modi: o andando sul campo, sulla voce, vedete qua, e si indica la frequenza di taglio, con eventualmente un guadagno, con eventualmente un tipo di filtro a seconda della pendenza che ci necessita, ok? E si conferma, ok? Questo vale sia per quanto riguarda il woofer sia per quanto riguarda il tweeter. Come potete notare, qua c'è un'inversione o invertita la fase, quindi c'è una cancellazione, ma questa è elettrica, non acustica. Ho dovuto invertire quella elettrica per ottenere quella acustica piatta, come di norma succede anche sui passivi. Si deve invertire la fase elettrica per, diciamo, rendere che l'acustica lineare. Anche qua è uguale ovviamente.
Oppure diversamente si clicca sul pallino, che ne sembra uno ma ne sono due in questo caso, si pigia e si sposta, ok? In questo caso stiamo operando sul Twitter, vedete? In funzione del filtro scelto, ok? La pendenza la decide il filtro, il Q e quant'altro, ma il taglio in questo caso lo decidiamo noi, ok? Quindi si va a modificare e si deve verificare ovviamente ciò che si è fatto. Ovviamente facciamo una piccola prova, mettiamo che sposto in questo modo, andiamo a verificare cosa abbiamo ottenuto o cosa ciò che si è modificato, ok? Ah, bene, perché non l'ho salvato, giusto? Come vi dicevo, ogni qualvolta, ecco qua, ho fatto io lo stesso errore. Cancelliamo questa, start. Ed ecco qua, vedete? Prima e dopo. Quindi si sceglie la frequenza, si sceglie il taglio, ok? In funzione di ciò che si desidera. Riportiamo tutto come stava. Bene. Ricontrolliamo. Ok, come prima. Bene. Allora, deciso il taglio, la pendenza e quant'altro, si può chiudere questa finestra e si va sull'equalizzatore automatico. Sempre ci si clicca sopra, parte da il tool, ma ahimè anche in questo caso per utilizzare quello automatico necessita la misura sul box, perché ovviamente il tool ha necessità di avere una frequenza target, cioè un riferimento che dovrà avere per apportare le modifiche dovute, ok, in base alle nostre funzioni. Quindi laddove non ci fosse questa possibilità di avere questa risposta target, questo automatico non può essere utilizzato, ok? Nel modo più assoluto, non c'è un riferimento e quindi l'automatismo non funziona. Laddove invece ci fosse questa possibilità, si misura diciamo il diffusore, il sistema di altoparlante sul box alla dovuta distanza, se finestrato o meno. Se non è finestrata lo si va a indicare, perché in questa maschera è possibile anche finestrare, diciamo, il tempo di osservazione o di analisi. Laddove fosse già finestrato, come in questo caso, diciamo, si apre tutta la finestra e si lascia perdere, tanto è uguale, ok? Comunque, una volta che abbiamo la risposta sia in frequenza o di impulso, si clicca su questo simboletto e si va, diciamo, a caricare la risposta, ok, nella cartella dove è stata posizionata. Caricata la risposta, la vedremo in questo riquadro in basso, che nel nostro caso è quella precedentemente fatta da me, senza solo col filtro, ok? Si va alla voce target, infatti response, si sceglie la banda di frequenza sulla quale, diciamo, l'automatismo deve intervenire,
ok? In questo caso decidiamo di farlo partire da qua, per dire, tanto per fare un esempio, né più e né meno. Si decide il livello da prendere di riferimento se deve lavorare in sottrazione o in addizione, è chiaro? Come il livello che deve adottare in generale, totale, della risposta ottenuta. Ok? Se commetto qualche errore siete pregati poi di farmelo presente perché è nuovo anche per me. Comunque sia, una volta deciso la banda di analisi, la banda audio, lo spettro che si deve analizzare e eventualmente modificare, i livelli e quant'altro, si va alla voce design, ok? Si possono decidere qua, in questa voce dove il filter, quanti punti il sistema deve adottare affinché possa linearizzare la nostra risposta. Ok? Massimo 15 punti. Qui c'è un riepilogo dettagliato della frequenza che abbiamo deciso. Infatti se ci spostiamo, se ci mettiamo qua, vedrete che in effetti si è alzata, ok? Noi ci dovremmo stare qua, quindi ci mettiamo 200, 250, va, tanto per fare un esempio, 250, boh, troppo. Ok, bastiamo anche di un pelo, se no poi ci sposta troppo il livello qua. Allora, vediamo. Ok, perfetto. A questo punto, deciso tutto quanto come vi ho indicato, i punti e la banda interessate al trattamento, vi consiglio di mettere in muto durante questa operazione, che a volte partono degli spacchi in continua che danno proprio fastidio, anzi in verità potrebbero anche creare qualche danno. Mettete in muto i due altoparlanti, non a caso ho aggiunto questi moduli che prima non c'erano. Va bene, si clicca su Design Filter, ok? A questo punto vedremo come opera, ok? Quando avrò concluso si presenterà la nostra risposta con tutti i punti, la quantità di punti scelti e dove questi vanno a operare. Nell'elenco qua sotto è indicato, ok? Si potrebbe anche andare a modificare ciò che ha fatto in automatico. È un pochino più, diciamo, problematico, che ogni qualvolta andate a modificare un punto ne condiziona anche quelli adiacenti, è un pochino più difficile. Non a caso ho aggiunto un parametrico manuale, ok? Possiamo andare a vedere subito cosa ha realizzato, quindi connect, download, ok? Andiamo a vedere prima e dopo, se magari abbiamo anche sbagliato qualche cosa. Rev ha detto di no, Rev ha detto di no. Ah sì,
sta in muto, pardon. Quindi via. Vabbè, grosso modo la stessa cosa abbiamo ottenuto. Comunque sia, una volta che abbiamo la nostra risposta in frequenza in automatico e non dovesse soddisfare, ritorniamo di nuovo al nostro progetto, chiudiamo questo automatico, questo equalizzatore automatico, e andiamo su quello parametrico, ok? Stessa procedura, si clicca sul modulo, ecco qua. Questo è quello che ho realizzato io precedentemente, perché salvato siamo partiti dal mio file. Mi è stato necessario creare 3 punti, come vedete, di ritocco. Ogni qualvolta serve un punto bisogna cliccare su aggiungi filtro, ok? Se ne dovesse essere necessario aggiungere un altro, si clicca aggiungi, vedete? Ne aggiunge un altro. Si può modificare ovviamente andando nei campi come prima, né più e né meno. Il colore indicato è quello specifico del filtro che abbiamo aggiunto, quindi questo che lavora a 16.000 e questo, che colore è questo? Fucsia, ok? E questo fucsia, viene indicato quel colore. Questo blu e questo blu, questo ocra e questo ocra e così via. Quindi si può operare nei campi con i cursori, con i guadagni, tutto quanto come spiegato prima, o giustamente si clicca sul punto e si va a modificare, vedete? E ogni qualvolta si va a modificare in questo campo, facciamo un piccolo esempio. Allora, sempre compile, connect e compile, load, perché abbiamo aggiunto un qualcosa, abbiamo cambiato la struttura, ok? Ritorniamo su rev, start, e voilà, la modifica apportata è diventata operativa, ok? Bene, allora ritorniamo un attimo sul nostro, ok, chiaramente si può anche cancellare, remove qua e si cancella. Benissimo. Allora, mi fermo qua perché dicevo voleva essere solo una presentazione del prodotto con questo file di configurazione che permetterà a qualcuno, chi lo desidera, di acquistare questo amplificatore con DSP e di realizzare un sistema attivo con poca spesa, quasi ridicola, ok? È molto simpatica come soluzione, voglio dire, e si aggiunge anche la possibilità di andare a studiare un sistema effettivamente molto versatile, molto potente, che necessita ovviamente di uno studio accurato, ponderato, perché si possono commettere anche seri errori che possono procurare il danneggiamento dei driver, quindi vi invito a muovervi con cautela. Bene, spero di aver fatto cosa gradita, di essere stato più o meno chiaro, anzi spero chiaro, di non aver commesso grossi errori, eventualmente me li segnalate. Alla prossima, ciao!